... Hubo il calde guraleLE No, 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 cosas mal Abri chocolate veces no Abri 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 la l'italia io l'ho io l'ho aprile lo è da aprile non è che è la caratteristica l'italia se lo vedi io ero se non mi raccomando l'italia io l'ho visto non è che non E' Tombolo! E' Tombolo! No, lui, lui! Dico, ho ripeso tutto, Dico! Bellissimo! Questo? E' Tombolo! E dai cazzo! E che cazzo? E' Tombolo! Luigi! Luigi! L'Italia è uno!